La mia città è che la mia città è la mia città. Va bene. Vengo dall'arera. Mi miro? Mi ti miro. La mia città è la mia città. La mia città è stata a provocare la mia città. Existete la mia città. Grazie a tutti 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 Andiamo giù? Ma per me guarda Allora tu così ti filmi Noi problemi non ne ho Oggi guarda C'è la fronte più gelata Grazie a tutti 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 Noi stiamo tutti bene Sì, non sono stasera Sì sì Stasera non te lo so dire Bella anche questa Ma pensa che ho caldo Eh sì Bello che si può? sarò andato di 60 70 all'ora, non è che sbacchettavano più di età, sbacchettano più quelli da speciali grazie a tutti grazie a tutti la pulca arrancano, non mollo, non mollo, poi non scalettano come a gambe siamo messi bene tutti, mi sembra, non molliamo quindi facciamo la prova materiali siamo arrivati qua, più giù di qua non si va vabbè, non c'è una pietra no, no, infatti ma tu vuoi, liquido così tu vai, vai si, è partita si, è partita andiamo giù giù fino al fondo che facciamo andiamo a fare la seggiovia, andiamo a fare la seggiovia di là andiamo giù, eh, andiamo giù sulla pista di destra e poi andiamo a fare la seggiovia, però non andiamo giù no, io non so quella è la 4.000 più facile che c'è eh sì tu non lo riuscirai a fare con te da qua sono due ore, due ore e mezza due ore e mezza tu puoi andare in giro così ti ricordi quello che ha le corna con le telecamere? vuota, ti arriva la nuova non dar forte, eh, che se no non riesco a star dietro chiediti un po' ma sono loro che vanno, Max, non sono io chiediti un pochino qua si, eh dai qua tocca te, eh qua devi toccarlo l'attacco dai qua tocca andrea qui voglio dirti che tocchi con le orecchie, eh bravo, bravo andiamo giù dritti dai provo a piegare un pochino dai io vengo giù per te non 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 Grazie a tutti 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 Quanto pesi Marco? Quanto pesi? Io? 75 Ormai non ti tengo più Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti